Vai tutti insieme, uno, debbio, due, tre, casino 1, 4, 5, 6, 7, 3, 1, 2, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, allora, mancia, lo tenso tra l'alto, si va eh, allora 4 avanti, 4 di dietro, pronti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 7, 10, Uno, due, tre, off buttons e cambia il quarto Cinque. Segue e'denate. Valorzò. Uno, due, tre, quattro, cinque. Quattro? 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 Quattro! Quattro? Quattro! Quattro? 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 5, 8, 8, 9, 10 Vale, uno!